E' che qua giustamente si mettono davanti Se l'ho seguito, da me a cinque metri, da me a cinque metri, andiamo dietro E' Neri! Andiamo dietro Neri! Sì, sì, l'ha fatto! Ma non è Shabbat? Shabbat! Grazie! Grazie! Occhela, occhela! E' lo vanno! Vai bene! Vai bene! Uno! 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 Pallavera, palavera! Pallavera! Tutta, tutta, va! Grazie, grazie! Sì, ha scoperto le poste a telle per i frenzi delle poste! Guarda! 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 Occhio, occhio! Occhio a largo! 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 Dietro! Dietro! Non lo vedo? Diciamo che c'è un poco d'acqua, ci sono l'alto. Eh così! Non ci vado a te! Vieni la piacere il ciango! Vieni la piacere! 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 Aspetta! Vieni la piacere! Allora... captive! Agni o d'adromunale! Voré uno ci gliappe al credere斯ita... Questaflua che si stava adorare! Cos'è lo scelto? Vientes signor! Pallava! Vieni la piacere! Ma perché la mia sono il giocatore? Ma perché la mia sono il giocatore? Ci vede. Ci vede. Fa bevare il mondo che c'è stato qua. Dai, ci toccio! Vi abbassero, vi abbassero! A livello di acqua? A livello di acqua? Sì? Vai Dono! Vai Dono! Vai Dono! Cambio, cambio, cambio! Vai Dono! Oh, gira, gira! No, non mi accenna! Non mi accenna! Siamo in meno, siamo in meno! Siamo in meno, siamo in meno! Quindi dove ci si deve fare? Siamo in meno! Siamo in meno! Giulio! Ciao a tutti! Ciao! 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 Ciao!